Insalata tiepida di scarola e verdure. Uno sfizioso bouquet in tavola. Per preparare l'insalata tiepida di scarola e verdure utilizziamo un cespo di scarola, due punte d'asparagi selvatici, un pizzico di sale, un poco di bicarbonato, uno zucchino baby, una rapa baby, due carote baby, un quarto di barbabietola cotta, 15 ml di aceto balsamico, un pizzico di pepe bianco, 15 ml di olio extravergine d'oliva, 15 ml di olio di sesamo, un quarto di vaschetta dei fondenti in padella Star, timo e rosmarino, 5 g di erba cipollina tritata fine e 2 foglie di cerfoglio. Selezioniamo le foglie verdi della scarola in modo che rimangano solo quelle più chiare, più gialle, quasi bianche. Lasciamo il cespo di foglie intero, lo laviamo con acqua abbondante e lo asciughiamo. Bolliamo le punte degli asparagi selvatici con acqua, sale e un pizzico di bicarbonato finché non diventano morbidi. In questo modo conserveranno meglio il loro colore. Le scoliamo, blocchiamo la loro cottura con acqua fredda e le mettiamo da parte sgocciolate su della carta assorbente. Facciamo la stessa cosa con lo zucchino, la rapa e le carote mini. Una volta che la rapa e le carote sono cotte, le peliamo e le mettiamo da parte. Tagliamo la barbabietola a dadi di 1 cm di lato e la mettiamo da parte. Facciamo un bouquet o un mazzetto con la scarola. Sopra ci disponiamo qualche dado di barbabietola. Mescoliamo l'aceto balsamico con il sale e il pepe. Aggiungiamo i 15 ml di olio extravergine d'oliva e i 15 ml di olio di sesamo e mescoliamo bene. Facciamo fondere a fuoco lento in un pentolino la porzione di fondenti in padella Star, timo e rosmarino per potenziare il sapore e la mescoliamo alla vinaigrette. Mettiamo da parte. Tagliamo le carote a strisce, gli asparagi a metà e in senso longitudinale, tagliamo a fettine sottili la rapa e lo zucchino. Riscaldiamo le verdure nel microonde o in acqua bollente con un poco di sale. Distribuiamo le strisce di carote, le fettine di rapa e dello zucchino attorno al bouquet. Infiliamo la punta degli asparagi nella scarola. Poco prima di servire, irroriamo bene il bouquet con la vinaigrette e lo decoriamo con un poco di erba cipollina tritata e qualche foglia di cerfoglio. Pronto da mangiare!